E intanto le persone non pensano a te, non gli importa quel che fai tu. Ci metti una vita ad imparare che, imparare che, imparare che. Sono andati via, non ci sono più. Poi finalmente, la novità, qualcosa di nuovo c'è. Esiste suo figlio, ma lei non c'è più, le sue amiche a fianco a sé. Ti sembra giusto? Che ironia, che scelta assurda e sciocca la mia. Voler giocare insieme, quanta magia, stare a guardarla. Che vola, vola, vola via.